La tono di guandella panciulla aveva una strucita corta gonnella che le copriva nulla, ma quindici anni è un aggettivo bella. Per lo sguardo il dolor della vita. Era preziosa di bellezza e prestezza, un poco di ignoranza e il resto di crocenza. Le dava il nostro gran saluto conciolo di rosa. Pur le manpava ciò che il gran mondo definisce, sapienza. Modestamente il piccolo difetto un po' corretto. La tono di guandella Cuori, queste splendori amori, voglia, vitture, piaceri, cinza, cuore, pezzieri, colori, grittetti, cuori, venditori, a mille e mille mani, ma ti sono apprezzato gli uomini passioni, grieri e belle mani, brevi giorni e il profondo, e l'infecondo, ecco il gran mondo, dove divina e bella, pure c'era. In che parfalla bella sa bruciolare, e presa da un amante del cuore, quel zotico ufficiale, che evitava la spesa, in pavia, lascia di via la gente, nulla. Fari come si è fatta, copiaro non ... il primo è solo non,